Partono piano i Sanofing e Master Super Vita di Galoppo, Maile di Garra, allo stacco Marot Vielle, scavalca Love Story North. Veloce anche Nightfire HBD che chiede strada e la ottiene all'imbocco della piegata. 200 in 13.8 da parte di Nightfire HBD che guida lungo l'arco della prima curva nei confronti di Marot Vielle Love Story North. Poi Is Sanofing in quarta posizione, Master Super Vita in quinta dopo 400 metri in 29. Passaggio davanti alle tribune, guida Nightfire HBD nei confronti di Marot Vielle che sposta dalla sua scia. Si presenta nuovamente l'allievo di Di Nardo che non incontra opposizione. Lo scambio che si concretizza dopo circa 700 metri, 44.9 intanto i primi sei. Marot Vielle ritorna al comando su Love Story a largo e Nightfire di dentro poi Sanofing e Master Super Vita. Metà gara in un minuto e sedecimi, 15 e mezzo la frazione, Marot Vielle guida su Love Story che parcheggia poi. Nightfire sempre terzo avanti Ice, Sanofing alla retroguardia del quintetto Master Super Vita. Il chilometro iniziale è in 1.15.5. Marot Vielle in evidenza a Love Story che si mantiene a mezza via. Poi Master Super Vita che prova a migliorarsi a largo di Nightfire HBD. Il ritmo che tende ad aumentare con una frazione in 14.5.1.30. I primi 1.200 metri con i quali Marot Vielle in lotta con Love Story North. Quest'ultimo che insiste a 2.50 la conclusione. Poi Nightfire HBD, Love Story a largo, Marot Vielle di dentro, Love Story che passa. Il leggero vantaggio a metà di ritora, Love Story North che passa e chiude. Si allontana da Nightfire HBD. Mentre per quanto riguarda il terzo ancora Marot Vielle si salva da Ice, Sanofing e Master Super Vita. 28.5 da arrivare, 1.58.5 il totale. 1.14.1 la media al chilometro. La seconda vittoria consecutiva per il Sauro Love Story North. Oggi Italo Tamborrino che le cura anche l'allenamento ai colori della scuderia Pemal.